Saluti da Heavy Metal Heaven. Oggi ci occupiamo di una band di culto americana e del suo recente album che mescola vari influssi per evocare bene inquietudine e oscurità. Ci sono band di cui non è facile occuparsi, band che possono essere di diverso tipo. Per esempio, analizzare la musica di chi suona generi molto tecnici oppure pieni di influenze può essere arduo. Per quanto riguarda noi, però, ancora più difficile è trattare gruppi difficili da categorizzare. In special modo parliamo di quelli che si muovono attraverso vari generi, così tanto che è probabile neppure gli stessi membri alla domanda che genere suoni saprebbero rispondere. È proprio il caso dei God Bullies. Nati come una band punk dalle tonalità oscure nel 1986, nel giro di pochi anni hanno cominciato ad assumere influssi da generi distantissimi tra loro, come lo psychobilly, il noise rock, l'alternative e anche il metal. È più o meno su questi generi, variamente mescolati, che si reggono i 3 full length pubblicati dal 1989 e che li hanno resi una band di culto nell'underground. Ma dopo l'ultimo di essi, Kill the King del 1994, i God Bullies non hanno pubblicato altro che un singolo l'anno dopo, per poi sparire nel nulla. Solo di recente hanno dato di nuovo segni di vita, una reunion, e lo scorso 4 ottobre il risultato è stato l'uscita del quarto full length, As Above, So Below. Nonostante i 30 anni esatti dal precedente, al suo interno gli statunitensi non si allontanano troppo dal loro stile passato. In questo nuovo album mescolano sempre varie componenti. La base è un crossover dalle radici punk originarie del gruppo, a cui si rifà anche la registrazione molto basica, su cui però si posa un forte velo doom metal declinato in senso sludge. Ne risulta un genere cupo in cui domina una bella inquietudine, aiutata anche da una forte componente alternative rock che rende il tutto ancora più dissonante, oltre ad altri influssi qua e là. Volendo descrivere il suono di As Above, So Below, lo si potrebbe definire come una versione più alternative dei Melvins, di cui il gruppo riprende l'eclettismo, ma questo rende solo in parte l'idea. Il tutto è coronato dalla voce di Mike Hard, molto eclettica, col suo tono basso e i vari cambi di registro. È, in passato come ora, uno dei marchi di fabbrica più forti per i God Bullies. Anch'essa si adatta a ciò che la musica del gruppo vuole evocare: sconforto, oscurità, angoscia, nonché un nichilismo sottile ma presente. Un compito che agli americani riesce piuttosto bene in linea generale. Purtroppo lo stesso si può dire solo in parte del lato musicale. Da un lato l'esperienza dei God Bullies è ben visibile. Buona parte dei riff di As Above, So Below sta al fatto suo. Dall'altro però non tutti i brani riescono a incidere sotto questo punto di vista, colpa di un filo di ripetitività e soprattutto di un'ispirazione ondivaga, specie nella prima metà del disco. Molto meglio va invece nella seconda, in cui il gruppo ingrana davvero e regala un buon numero tra perle e canzoni ottime. Non è un caso perciò se l'unico squillo della prima parte è la opener I Am Mighty. Può sembrare quasi esplosiva nei ritornelli Doom, ma le strofe sono dissonanti, angosciate in un contrasto che funziona molto bene. Tra l'altro si rivela il pezzo migliore del disco insieme all'ossessiva e truce Nice Place to Visit, capace di evocare una gran bella oscurità pur senza tirar fuori riff potenti, rimanendo anzi sembra piuttosto strisciante. E a We Are the Enemy. Minacciosa al punto giusto, spesso rumorosa, riesce però a essere anche orecchiabile, tanto da farsi ricordare molto bene anche grazie alla prestazione, come sempre al top, di Hard. Tuttavia non sono le sole tracce degne di nota in As Above, So Below. Per esempio Help è straziante nei refrain e ansiogena per il resto, mentre You Call This Love è anch'essa quasi catchy pur nella sua pura e senza sludge. E in generale, a dispetto dei suoi difetti, parliamo di un disco solido di ottima qualità che colpisce coi suoi toni oscuri. Non è per tutti, ovvio. Anche chi magari ama lo sludge o l'alternative rock potrebbe trovarlo indigesto, visto l'istriolismo dei God Bullies. Se però il crossover tra i vari generi e le commistioni non ti spaventano, allora magari concedi un ascolto agli americani. Voto di Heavy Metal Heaven 82 su 100. Per stavolta è tutto. Se hai apprezzato la videorecensione puoi metterle like, condividerla e commentarla. Ti invitiamo inoltre a iscriverti al nostro canale e ad attivare la campanella degli avvisi per rimanere sempre al passo con i contenuti che pubblichiamo ogni pochi giorni. Infine siamo anche su Instagram, Facebook e Pinterest. Al solito trovi il link in descrizione. Ci vediamo la prossima volta!